Dramma nella notte a Malcontenta, la 67enne Chiara Pasquale è morta in casa per lo scoppio di un incendio. La cognata racconta aveva provato a rifugiarsi nello sgabuzzino ma non è riuscita a salvarsi. Si stringe il cerchio nelle indagini per il distributore di bevande andato a fuoco. Le forze dell'ordine di San Donà di Piave sospettano sia stato un giovane. Una catena umana fino alla spiaggia, il racconto del poliziotto che ha salvato una bambina trevigiana dall'annegamento in una spiaggia di Jesolo. Parte ufficialmente oggi la campagna elettorale del candidato alla presidenza della Regione Veneto Riccardo Szumski con la lista Resistere Veneto. Sono arrivati questa mattina al Cairo parrocchiani jesolani che erano rimasti bloccati in Galilea per la sospensione dei voli in seguito ai bombardamenti e arriveranno all'aeroporto di Venezia questa notte. Continua il dibattito sulla manutenzione del verde pubblico e le proteste per gli abbattimenti degli alberi in una petizione che ha raccolto centinaia di firme. Si chiedono accertamenti rigorosi prima di procedere. Buonasera, bentrovate e bentrovati, edizione di Venezia dei nostri telegiornali. Prima di cominciare con le notizie, come ogni martedì vi proponiamo il sondaggio di Ring, anche questa volta un sondaggio tutto politico. Torniamo a parlare di regionali, terzo mandato ancora in sospeso questa decisione, anche se in realtà una decisione è già stata presa dai vertici della Corte. Però vi chiediamo se il terzo mandato chi è che non lo vuole? Salvini o Meloni? Ai numeri in sovraimpressione con ovviamente il vostro voto. Se ne discuterà questa sera anche di questo e tanto altro durante la puntata di Ring dalle 21. Cominciamo con le notizie, la cronaca in primo piano. Come avete sentito dai titoli, un dramma. Malcontenta, una 67enne è morta nel suo appartamento divorato dalle fiamme. Mia cognata viveva da sola, penso che si sia svegliata perché ha visto che aveva cominciato a prendere fuoco tutto, però non è riuscita, si vede che era troppo tardi, non è riuscita a uscire fuori e si è rifugiata in una stanzetta vuota e si è ricoperta di abiti per non essere evidentemente presa dal fuoco. Però purtroppo non ce l'ha fatta. È morta così nella notte Chiara Pasquale, 67 anni, nel suo appartamento di via Malcontenta, tra via Malcanton e via Lago di Bolsena. Provando a salvarsi, chiudendosi in uno stanzino in attesa dell'arrivo dei soccorsi chiamati dai vicini, ma il fumo e le fiamme non le hanno lasciato scampo. Non sarebbe nemmeno riuscita a chiedere aiuto, nemmeno a telefonare, racconta la cognata sotto shock per l'accaduto. Alle 3 di notte ti chiamano e ti dicono guarda che sta prendendo fuoco, ma ci aspettavamo di riuscire, di trovare almeno salva lei, di riuscire a portarla fuori, e invece quando sono entrati, quando l'hanno trovata e poi è arrivata l'ambulanza, hanno fatto altro che constatare la morte. Penso non si sia neanche resa conto perché comunque il fuoco era tanto. Hanno dovuto fare evacuare tutta la palazzina perché i pompieri dovevano buttare l'acqua, insomma. Solo in mattinata gli inquilini degli appartamenti sottostanti sono potuti rientrare in casa sconvolti per quanto accaduto alla signora Pasquale. Gli accertamenti sono in corso, ma con tutta probabilità la causa sarebbe stata un cortocircuito. La vittima era molto conosciuta e stimata in paese. Insieme al fratello Eugenio era cotitolare della ferramenta Pasquale, poco distante dall'abitazione della donna, un punto di riferimento per il territorio. Chiara non aveva figli, ma era legatissima alla famiglia. Considerava la nipote, figlia del fratello, come una figlia e adorava le nipotine Diletta e Ginevra. Il sindaco di Mira, Marco Dori, ha espresso vicinanza alla famiglia. È una notizia che lascia senza parole. La comunità di Malcontenta è molto addolorata, lo siamo tutti noi, che anzi manifestiamo un profondo cordoglio e vicinanza sia al fratello che a tutta la famiglia e alle persone che hanno voluto bene. L'amministrazione come sempre a disposizione anche per chi è rimasto momentaneamente senza un alloggio, e siamo qui insomma soprattutto in questo momento a essere vicini
alla famiglia per questo tragico evento. A San Donà di Piave continuano le indagini per l'incendio che ha completamente distrutto un locale con distributori automatici in via Ancillotto. Le telecamere di videosorveglianza hanno ripreso un uomo, probabilmente un giovane a volto coperto, che spargeva del liquido da un recipiente poco prima che divampassero le fiamme. Oltre ad aver distrutto il negozio, fiamme ed esplosioni hanno colpito pesantemente anche l'appartamento al piano di sopra, che al momento rimane inagibile, provocando danni quantificati intorno ai 90.000 euro. E sono arrivati questa mattina al Cairo i parrocchiani di Passerella di Sotto, frazione di Jesolo, che erano rimasti bloccati in Galilea per la sospensione dei voli in seguito ai bombardamenti. Arriveranno all'aeroporto di Venezia questa notte dopo l'odissea affrontata per il rientro dalla Galilea attraverso l'Egitto in bus. Era la sola strada possibile per evitare il blocco dei voli in Israele e non rischiare di restare fermi per settimane a Magdala, dove erano alloggiati. Con loro c'è anche il sacerdote Don German Montoya, amministratore della parrocchia di Santa Maria Assunta, Passerella di Jesolo. Una buona notizia: un poliziotto della questura di Padova ha salvato una bambina che stava annegando in spiaggia a Jesolo. Ero appena andato in acqua con il cane, che l'ho mollato in acqua che nuotava, e ho cominciato a sentire le urla di una madre, di una donna, vicino all'ingresso, diciamo, sul bagnasciuga, lì in prossimità degli scogli, e urlare aiuto, aiuto, mia figlia si sta annegando. Sentendo le urla disperate di una madre e di una bimba in difficoltà, Ivan Francescon, poliziotto del reparto prevenzione crimine della questura di Padova, non ci ha pensato due volte e ha cercato di raggiungere in acqua la piccola. In spiaggia a Jesolo, con la moglie, il figlio e il cane, Francescon ha analizzato la situazione e ha visto un altro bagnante che si avvicinava agli scogli per aiutare la bambina. Tentavo di tenerla su, sono andato un paio di volte sott'acqua, però tenevo su la bambina, ho cominciato a nuotare, ma anziché tornare a riva vedevo che venivo trasportato sempre più verso il mare, insomma, verso il fondo. Le onde molto forti e il rischio di finire contro gli scogli ha reso la situazione difficile, ma Ivan Francescon ha saputo gestire l'intervento mettendo tutti in salvo. E ho visto altri due uomini, c'era sempre questo signore lì vicino, perché anche lui cercava di rientrare. E sono intervenuti altri due uomini, tra i quali il papà, che ho saputo dopo che era il papà della bambina. Però vedevo in grosse difficoltà anche lui, ha bevuto più di qualche volta, che a quel punto gli ho detto: è inutile che veniate verso di me, create una catena umana urlando, almeno chi tocca riesce a tirare gli altri, e da lì mi sono appeso, mi sono aggrappato, diciamo, al braccio di uno e mi sono tirato su. Una catena umana fino alla spiaggia ha permesso che tutto finisse per il meglio. All'inizio non aveva parole, poi mi ha abbracciato, è stata una bella sensazione, il papà era disperato, mi ha ringraziato in tutti i modi. Per il poliziotto tanta emozione nonostante la fatica fisica per lo sforzo di tenere a galla la bambina che era entrata in acqua con il suo salvagente ma che era stata travolta dalle onde. Ivan Francescon, in forza al reparto prevenzione crimine di Padova, era collega di Domenico Zorzino, l'assistente capo della polizia annegato nel Frattagorzone 2 anni fa nel tentativo di salvare un vicino di casa caduto nel fiume. Mio figlio mi ha fatto commuovere perché, scusate, mi ha abbracciato e mi ha detto: sei un eroe, papi. Lei si è sentito un eroe? No, perché guardi, mio figlio me l'ha ripetuto anche ieri sera: papà, tu non ti rendi ancora conto di quello che hai fatto. Però non è che mi piace apparire sì, ho fatto una cosa per me naturale. Parte ufficialmente oggi la campagna elettorale del candidato alla presidenza della Regione Veneto, Riccardo Szumski. Sanità, ambiente, autonomia. Sono i punti cardine della campagna elettorale dell'ex sindaco e medico di Santa Lucia di Piave, Riccardo Szumski, candidato alla presidenza della Regione Veneto con la lista Resistere Veneto. Un raggruppamento di partiti e associazioni nato, evidenzia Szumski, dal confronto con i cittadini. Abbiamo bisogno delle firme, ma vogliamo le firme dei cittadini, perché sono loro che ci hanno ispirato. Non è che io mi sono autocandidato perché penso di essere un megalomane, è perché c'è un sentire attorno che mi ha spinto a farlo.
e avremo bisogno, adesso ho centinaia di, dico migliaia di persone che mi dicono quando è che devo firmare, prudono a loro le mani perché vogliono firmare. Partiremo da questa raccolta di firme che sarà la nostra campagna elettorale. Balzato agli onori delle cronache per le sue prese di posizione contro i vaccini anti-Covid, Chomsky vuole riportare la sanità al centro. Le liste di attesa non le inventiamo noi, il fatto che si scappi dal pubblico per andare nel privato come operatori, sia colleghi medici ma anche sanitari, è un elemento fondamentale. I reparti sono in sofferenza, io ho qualche amico primario che è tornato vicino alla pensione a fare le guardie perché non c'è il numero sufficiente di medici per garantire la copertura. Su questo dobbiamo cambiare, ci vogliono risorse aggiuntive e allora se si trovano risorse per fare grandi opere noi siamo dell'idea che bisogna prima di tutto trovare risorse per dare risposte ai cittadini. Voi sareste in grado di cambiarla la sanità? Ma io sono convinto di sì, partendo dalla revisione dell'azienda zero. Poi c'è l'autonomia. Tante chiacchiere per 7 anni e 8 anni ormai tra poco e risultati zero, perché la legge Calderoli è una legge creata così, sbagliando anche l'approccio secondo me. Bastava prendere la Costituzione vigente e si ottenevano già delle... Qualcuno ha voluto dire porto a casa tutte le 23 competenze e il risultato è stato zero. Consapevole delle difficoltà, il candidato e la sua squadra sono pronti a metterci la faccia per il Veneto e i veneti. Forze diverse che hanno fatto una scelta attorno alla mia persona. E io sottolineo questo perché nel passato chi era fuori dal sistema si frammentava, qui invece siamo in tanti assieme, questo è un valore aggiunto, è una risposta nuova rispetto al passato. E a Venezia e Mestre continua il dibattito sulla manutenzione del verde. C'è stata veramente una grande partecipazione da parte non solo delle persone che abitiamo qui in questa zona, ma anche di altre zone venute anche da Mestre per dire a firmare e questo io ci riflettevo in questi giorni proprio al senso di comunità. Il movimento che si è creato a Sant'Agnese dopo che giovedì le motoseghe hanno tentato di abbattere uno dei 4 alberi che si trovano nel campo l'ha reso uno dei centri nevralgici del dibattito sulla gestione del verde pubblico in Comune di Venezia. Da qui è partita una raccolta firme tra residenti che ha già superato quota 500, un'altra parallela e attiva su internet. Noi chiediamo che gli alberi vengano monitorati seriamente, che ci venga dimostrato che eventualmente un albero è veramente ammalato e che deve essere abbattuto e che appunto gli alberi non vengano abbattuti così indiscriminatamente senza un controllo serio. Il 2 giugno un leccio di Piazzale Roma è crollato improvvisamente su una dozzina di persone, ma è stato dopo la caduta di una robinia 4 giorni dopo in Viale Lepanto a Lido che iniziando proprio da Piazzale Roma sono partiti abbattimenti in tutto il territorio comunale. A Mestre l'11 giugno è iniziata la rimozione di alcuni degli storici tigli che adornano Viale Garibaldi. Sempre a Mestre 4 giorni dopo lo stesso scenario si è ripetuto in Strada del Rigo. Una pagina Facebook intitolata Alberi a Venezia ha iniziato a seguire tutti gli abbattimenti, tra gli altri in via Zara a Lido e ai giardini della Biennale. Ieri siamo stati insieme ad altri residenti lì a Giardini, hanno fatto un intervento su un platano monumentale e per fortuna sembra che l'intervento lì si sia fermato. L'allerta era scattato anche in campo Sant'Agnese, dove in effetti la mobilitazione di residenti ha evitato per ora l'abbattimento. Se l'amministrazione comunale fosse stata sicura che questi 2 alberi erano molto pericolosi e che dovevano essere abbattuti, non si sarebbe fermata davanti a nessuno, avrebbe mostrato la perizia, fatto la lettura dell'urgenza e avrebbe transennato la zona impedendo a chiunque di entrare. Qui i cittadini stanno anche raccogliendo fondi per finanziare delle perizie sullo stato di salute degli alberi. A Sant'Agnese gli alberi sono una parte imprescindibile del campo, della sua estetica e della sua socialità. E c'è chi teme ad esempio l'effetto Campo Sant'Alvise, dove una volta abbattuti gli alberi non sono più tornati. Queste 2 foto, il prima e il dopo, sono apparse sulla pagina Facebook Gli alberi di Venezia. La proposta è fondamentalmente quella di rispettare il regolamento del verde pubblico, il quale regolamento dice che la gestione è affidata anche alle associazioni e anche ai cittadini. La coalizione Città che vogliamo apre il dibattito per promuovere una diversificazione del lavoro in città. L'economia basata sul turismo deve essere ridimensionata in quanto crea continua povertà e non ricchezza, mentre per avere un buon lavoro bisogna che noi creiamo posti di lavoro che abbiano una certa condizione economica
per cui sia possibile anche poi essere pagati bene. La monocultura turistica sottrae alloggi ai residenti e aumenta il divario fra i pochi che ne traggono profitto e coloro ai quali offre lavori a volte precari e poco redditizi. Lo sostiene la coalizione La Città che Vogliamo, che sosterrà nel suo programma elettorale proposte di diversificazione del lavoro in comuni di Venezia. Se noi diciamo no alla monocultura turistica, dobbiamo però dire sì a una diversificazione dell'economia, dunque creando linee programmatiche per ricreare tutti gli spazi di una città e un tessuto socio-economico, dunque industria sostenibile a Marghera, dunque sostegno ai negozi di vicinato, sostegno all'artigianato, ma anche potenziamento dei servizi pubblici essenziali. Un processo di internalizzazione dei servizi pubblici essenziali è alla base del programma di un nuovo comitato che si propone di migliorare così condizioni di lavoro e servizi, ricreando quel filo che collega l'ente pubblico ai lavoratori. Una proposta coerente con le esigenze dei lavoratori, un'esperienza già fatta anche per la residenzialità per quanto riguarda tutta la città insieme. Siamo riusciti a creare un piano casa efficace depositato in comune. Trasporto pubblico locale, le manutenzioni bisogna riternalizzare perché i salari sono ridotti all'osso e siamo convinti che con la reinternalizzazione di tutti i servizi sicuramente si otterrà una maggiore qualità dei servizi da fornire per i cittadini. Industria, artigianato, commercio, oltre ovviamente a un turismo ben gestito, possono, secondo tutta la città insieme, ricostruire un tessuto socio-economico che permetta una ripresa della residenzialità a Venezia. Il lavoro è il motivo per cui una persona si ferma in una città e noi dobbiamo dare il lavoro ai nostri giovani e a tutti quelli che possono, naturalmente modificando quella che è oggi la situazione lavorativa in città. Ecco perché è partita questa campagna per la internalizzazione dei servizi, perché questo è un modo per recuperare centralmente quello che è andato disperdendosi per cooperative e per lavori sottopagati e sottotutelati. Ed è tutto per questa edizione, grazie per essere stati in nostra compagnia a tutti, l'augurio di una buona serata, arrivederci.